Gattoboy e il restringitore! Avanti! Non vedo l'ora di salire sull'altra linea e swish! Io invece preferisco la zostra! Sì, non è male, ma io oggi andrò a giocare nello spazio dei grandi! Impossibile! Non superi l'altezza della linea che è sul cartello? Sì, invece! Sono abbastanza alto per salire sul ponte di corde e scalare la parete d'arrampicata! Sarà divertente, eh? Ehi, che è successo ai giochi dei grandi? Ma sono diventati tutti minuscoli! Sì, ora può superarla chiunque questa linea! Avevo raggiunto l'altezza per salire sui giochi dei grandi e ora sono piccoli! Il problema non è solo nell'area giochi! Guardate! Cos'è? Bisogna scoprire chi è stato e perché l'ha fatto! Super pigiamini pronti all'azione! Di notte salviamo la situazione! È notte in città! È un coraggioso terzetto di eroi! È pronto ad affrontare i cattivi affinché non vi rovinino la giornata! Amaya diventa... Gofetta! Sì! Greg diventa... Gattoboy! Gattoboy! I Pitchabucks! Avranno anche rimpicciolito le cose, ma io sono ancora grande! E presto scoprirò cosa sta succedendo! Alla Gattomobile! Ci sono tante cose rimpicciolite! Guardate quella fontana! E quel cartello! Ma cosa? Serpenti sibilanti! Guardate! Andiamo, Pigiamasks! Dobbiamo scoprire chi sta rimpicciolando le cose! Romeo! Ciao, ciao, super pigiamini! L'hai combinato tu questo disastro? No! È merito mio! Ninja della notte, sei stato tu! L'ho inventato io il restringitore! L'avrai anche inventato, ma non sai manovrarlo! Sì, invece! Ho i comandi sotto controllo! Ma hai bisogno di me per il puntatore! Forza, dai! Fa partire questo coso! Ehi, smettetela! Ah, d'accordo! Tanti colpi sparati finora servivano solo a fare pratica! E poi rimpicciolire quello che davvero vogliamo rimpicciolire! Voi! Noi! Sì! Quando voi tre sarete minuscoli, io finalmente sarò libero di conquistare il mondo! E io vi trasformerò in mini pigiamini! Sarete così piccoli e indifesi che dovrete obbedire ai miei ordini! Davvero malvagio, no? Sicuramente non quanto la conquista del mondo! Sì che lo è! Invece no! Ti dico di sì! Non è peggio! Sì, invece! Chi se ne importa di cosa è peggio? Perché non succederà in nessun caso! Io sono grande e nessuno rimpicciolirà me o i miei amici! È ora di riportare tutto a grandezza naturale! Andiamo, pigiamasks! Sta' attento, gatto boy! Tranquilli, li sistemo io! Ah, chi vorresti sistemare? Gatto boy! È terribile! Oh, ma guardate che bel micino! Uno è ristretto, ne restano due! Inseguita, li mini ninja! Serve quella macchina per riportarmi a grandezza naturale! La tua voce è... È... Un ospittio! Ti aiuteremo! Non voglio aiuto! Sono imprigionato in un corpo minuscolo, ma sono ancora grande! E lo dimostrerò! Super gatto velocità! Aspetta! Lasciatemi! Mettetemi giù, mini ninja! Fatelo ballare, mini ninja! Che cosa? Io non voglio ballare! Ma saresti un ballerino perfetto con i miei mini ninja! Che idea geniale! Sicuramente non geniale come conquistare il mondo! E invece sì! Dà un'occhiata a questo balletto! Sì, niente male! Ma quando io conquisterò il mondo, potrò fare tutto ciò che voglio! Super, Jacko, mimetismo! Guarda che buffo! Che cosa si può volere più di questo? Sei libero, Gatto, voi! Vieni via con me! Non restate l'imbambolati! Inseguiteli! Oh, per tutti i rettili, qui serve un piano! Che però tenga conto che sei piccolo! Non sono tanto piccolo e posso ancora essere il capo! Andiamo! Oh no! È una tragedia! Magari è meglio che guidi io stavolta! Non preoccuparti! Tornerai normale! Ci serve solo un piano! Ce l'ho io un piano! Giriamo mille volte intorno a quei due furfanti fino a stordirli! A quel punto salto fuori e prendo il restringitore! Ma il restringitore è molto grande e tu sei molto, ehm, piccolo! Me la caverò! Non dobbiamo agire diversamente soltanto perché sono un po' più piccolo! Dai, andiamo! Che significa? Sono scappati! Dove si trovano ora i pigiamaschi? Forza, stordisci quei ballordi! Cosa? Levati di mezzo, stordito di un ninja! Chi è chiamato stordito, sbruffone buono a nulla? Yuhuu, sì! Cosa? Yuhuu, il formidabile Gattoboy è al comando del restringitore! Chi dice che sono piccolo? Ce l'ho fatta, evviva! Oh no! Sono ancora più piccolo! Prendete il restringitore! Dov'è Gattoboy? Supervista bufetta! Oh, Gattoboy! Che è successo? È colpa mia! Dovevo capirlo che così piccolo sarei stato inutile! Non sei inutile! Puoi ancora aiutarci a recuperare il restringitore! E come? Sono microscopico! Gattoboy! Non riesco a vederti! Spero proprio di non averlo pestato! Visto? Sono talmente piccolo che sono quasi invisibile! Aspetta un attimo, ma certo! Invece di lamentarmi della mia stratura, posso approfittarne! Si tratta solo di muoversi insieme! È il momento dell'eroe! Questo balletto è carino, ma era molto più divertente insieme al Minigatto Boy! Ehi! Forse devo rimpicciolire anche voi, Mini Ninja! Fermati! Non sai neanche quali pulsanti toccare! E tu non sai manovrare il puntatore! Sì che so farlo! Non credo! Sì, invece! Ehi, la festa è finita! Metti giù il puntatore, furfante! Rimpicciolisci la pennuta scervellata! E prendete la lucertola, Mini Ninja! Aiuto! Ora vi rimpicciolisco, Pijamax! Pista, guffetta! Ma che collini! Qualcosa mi fa il solletico! Sì! Sono di nuovo grande! No! Lascialo! Muscoli da super gioco! Sì! Mini Ninja! Prendete il restringitore! Guffetta! Il pannello dei comandi! Ehi! Può anche ingrandire le cose! Sì! Mini Ninja! Lasciali stare! Va a prendere il restringitore! Oh, oh! Via! Veloce e veloce! Ottimo lavoro, Pijamax! Adesso dobbiamo riportare tutto a grandezza naturale! Rimpiccioliamo il restringitore fino a che non sarà completamente scomparso! Sì! Super Pijamini, fate festa! Sarà una bella giornata anche questa! Avevi ragione! L'hai superata la linea! Puoi andare a giocare nell'area dei grandi! Sì, ma... Preferisco giocare con voi finché non potremo andarci insieme! Forza! Andiamo sulla giostra ora! Prima che diventi troppo grande! Sì! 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 Grazie a tutti.